Musica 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 Stai fasteggiando, devi cambiare il ritmo. Anticipare di più alla costruzione. No, no, devi riuscire tu. Mi va bene, accorcia questo. Farò, va rapido, va. Dai lì in mezzo. Dai lì, lì, lì. Dai, lì, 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 lì. Dai, lì, lì. Dai, lì, lì. Dai, lì, lì. Ratti. Rifetto. Chiudi la, lì, lì. Non lo. Vai da quello, vai da quello. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.